NIL MEEE Molestissimo adesso Mi è perché fa un nuovo doma su me Il cambio si scaricherà me con il telefono Sì, non per me ne carico batteria TAILANDIA Con la batteria piena lo carichetto prima di me NIL VIA NIL VIA Adesso voglio filmare esattamente Il mangiare di carnevali Fai veramente cagare Facci vedere il tango Escici il tango Oh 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 Pardon Ma stai facendo un film? Stai facendo un film porno Con Perseg Madur Vuoi vedere un Perseg Madur? Dai facci vedere un Perseg Madur Ho il tuo collega però si sarebbe già denudato Max Oh questo qua lo metti su Youtube Al road Al road No tutto il filmatello Ah va bene Se me lo passo Ti amo Brio Backstage Non essere timido Ferro Lasciati andare Di cosa vorresti fare con delle belle fighette Che backstage Che faccio la guerra Perché ci sono quattro tirone del cassetti Al vero backstage della Rockstar Al vero Al vero E' che mia dialetta Le che con quattro bestieri che gli infilano da diretti quattro Dioppa Hop Hop E poi l'oppa via Fai il rumore fino alla guzzata Oh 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 E poi dal video del film di 3D Ti senti quella di 3D Ti guarda la guzzata Dal video del film di 3D Alla canina Ridi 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 Te pianti Tu ti chiederei se mi alcoli Ecco Tu ti Non voglio fare la canina Tu ti chiederei per bilanciare Per bilanciare la figata Per bilanciare la figata Ora faccio un clettro a mano Per chiedere se mi ha la zappa Poi ti dè Oh Oh Grande Grande Bello Grande Bello Alla canina Alla canina Io avrei preferito Le due dita qua Sulla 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 sopra culo Il pollice piantato nel culo E poi vieni filonello Che tu stiri un po' sulla situazione C'era Sulla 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 La Tilla Adesso C'è un asilo Mettilo che lo rivediamo tutti Lo metto nel Rick Paola La televisione Armisa Ciao, Greg Bresta, Televisiao, QSky